Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul canale Art, siamo ancora su Titanfall 2, ci avviciniamo alla fine di questa serie, alla fine della nostra avventura su Titanfall e stiamo per attaccare le navi dell'IMC. Prova dal fuoco. Ci buttiamo insieme a tutti sti Titan, che spettacolo. Andiamo, andiamo. Momento, ma ci ha messo il Ronin? Expedition. Ah, questo è un Alph, ottimo. Maledetti Reaper. Torch 2, occhio alle palle. Ops. Distrutto. Dove vai? Dai, sul piano. Distrutto. Dai, è così. Dai, calda la milizia a te. Dai, nucleo scarica. Non serve più avanti, ora! Neanche il tuo Vanguard. Ormai è un nucleo. Cazzo! Guardate in un play. F4, all'entrata sotterranea. Attenzione ai piatti. La entratela miliziate. A invece sì. Attenzione. Dai, fai, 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 fai. Distrutto! Con la... Con il nostro bellissimo scudo. Va bene, miliziaro. Prendi questo. Aia. Toh. Bastardo. Non rafficare, vado. Prendiamo un po' di cure. Zara, elevati da le palle, l'immortaccio tua. E questo da dove esce? Ciao! Via! Dai, date la miliziate. Bene. Dammi un po' di cure. Crepa! Oh, laura applicativa. Mamma mia! Distrutto, vaffanculo. Andiamo, andiamo. Via, via, via! C'è uno scorch. Reaper. Aia. Cazzo. Crepa. Devi morì. Devi morì. Non dobbiamo fermarci. Prendiamo le cure Suppongo che dobbiamo scendere adesso No, dobbiamo andare di qua No, invece sono proprio dove dovrei essere Non ho più cure Datemi cure Togliti quel cazzo Mori Ciao Ci deve essere qualcun altro ragazzi Perfetto Energia fullata Seguimi, c'è una scensore più avanti Lo so, lo so zia, se ti muovi magari Forza pilota, ci siamo, preparati pilota, si sale Se si apre il portello magari Buono Ma ce l'ho il Legion? No, peccato Sto facendo un bel lavoro, Cooper Per quanto mi riguarda il tuo certificato di pilota Grande Sara, ti vogliamo bene Sei partita male ma poi Finiamo questa cosa e lasciamo il piano Ti sei rifatta Uh, equipaggiamento Titan North Star Non mi piace tantissimo Eccola, siamo ancora in tempo per intercettare l'alte Muoversi, nemici in arrivo Attenzione Cazzo, stanno andando via Morto Ronin Mazzaglio, li ho buttati tutti, eh Ciao Cazzo Devi morì Dove è il Titan? Attenzione Attenzione Non mi scappi, ribelle Cazzo Mi servono cure Che sono qui, che culo Bene Vediamo all'interno, pilota Nucleo scarica per chi Sì, domani, eh Quel Reaper mi ha rotto i coglioni, eh Via Reaper Gravi danni allo scappo Gravi danni allo scappo Non neorattica proposta Gravi danni allo scappo Gravi danni allo scappo Gravi danni allo scappo Sì, domani, eh Eliminiamo i North Star perché sono quei più scarsi Gravi danni allo scappo Mori Cazzo Cazzo Morto Morto Dai, dai Tutte cure Ancora, ancora Ah, c'erano cure Cazzo Una trappola Tu me l'avevi messa, vero? Mori Nice camp Miliziano Che cazzo Lasciatevi stare Hai da nemico a terra Hai rotto le valle Nucleorafrica, bro Banni eccessivi Attenzione Attenzione Merda Eh vabbè, zio, però sei venuto proprio Come un coglione Damose Ancora Titan Troppi Reaper Stop Crepa I ragnetti I ragnetti I ragnetti Maledetti L'ha pestato Sara Letteralmente V cure, cure Benissimo A tutte le forze della milizia Alla Dracodis Vai da nemico in vista Sei mio, livello Eh, t'ho fatto male Scusa Scusate Gli mortacci Devo cambiare Proviamo i roni No, no, non mi piace Per niente Ragazzi Eh, facciamo l'expedition È quello più forte A quanto pare Morite tutti Toglieti da lì Bastardo Ok, miliziano Bellissimo Bellissimo È morto grazie Allo scudo Qui c'è della cura Andiamo a prendere So che magari Dovremmo Proseguire Ragazzi Sara Sciamani Sciam Qui ci sono altre cure Eh, vabbè Ma questi non finiscono mai Togli finali per il lancio Completati Sistemi pronti Ciao Preso Andiamo, pilota Non abbiamo scelta Dobbiamo raggiungere quella nave Durante gasiva Cleo scarica Cure, cure Non lasciarli scappare Sali sulla ramba Cazzo Stanno scappando L'arca è diretta verso di te Da questo momento Se ne occuperà A presto Maledetti Bastardi Va bene, va bene Andiamo sulla nave La Draconis con l'arca a bordo Si sta precipitando Verso la posizione Della versione finale Dell'arma da piegamento Noi la stiamo seguendo Utilizzando i trasporti Dell'IMC Che abbiamo requisito Questi Widow sono veloci Ma anche la Draconis lo è Sara dice che non è ancora Finita Questa battaglia Sta per spostarsi In aria Ottimo Dai così ragazzi Dai Ce la facciamo Ce la facciamo Ce la possiamo fare Andiamo Ah siamo fuori dal Titan Ottimo Qui Comandante Briggs Dobbiamo recuperare l'arca L'IMC la sta portando All'arma da piegamento A bordo della Draconis A tutte le navi Velocità massima Dobbiamo portierli Forte e veloci Basso e chiudo Ricevuto Sei quattro in arrivo Arriviamo Qui capitano Vierta da Bracton Daremo una piattaforma Di supporto Quadro nemica In pista Trocate gli launcher Li abbiamo sottotiro Uccideteli Pops 2 Pops 2 Missile lanciati Centro 1 Meno 2 Bel colpo Confermo attacco A tutte le unità in coda Avviciniamo Un rapporto Distrutto Dobbiamo catturare La Draconis Questa è la Draconis? No Questa è la tua immobile Ha un bersaglio Non identificato A ore 11 Non c'è Non lo vede bene Nemico volante A È un Titan Cazzo Qualcuno ci salvi? È sti cazzi Che botto Mamma mia Che trambata Ha tirato BT Fammi entrare BT Fammi entrare BT Non possiamo superarla Cooper Mi serve che un pilota Conquisti il funte della malta Eh sti cazzi Vieni BT Sì lo so Lo so Cazzo E sei sicuro BT? Fidati di me Buona fortuna Ma fanculo BT Ti mortacci Se voda Non c'è un rampino A disposizione Salve Cooper Non possiamo portarti Direttamente sul ponte Non supereremo mai Quei cannoni Ti lasciamo a poppa Dovrei farti strada Verso la prua Contatto a sinistra Cooper Mi avvicinerò il più possibile Sesso a schiantarmi Pronto a saltare Ora Via Aspetta Ciao ciao Mi copriamo da qui Preso in testa Cazzo Che minchia è? Hai un uomo sotto le scale Sono dietro l'angolo Occhio al fianco a sinistro Preso Vabbè Non ci voleva molto Visto che era già a terra Dove vai? Vado coprimi Voi non avete Ti vedete Proprio un bella sede Cazzo Toh Devi morì Tutti quanti Minchia lo stalker Che cazzo è stato? Nel culo Ce l'abbiamo un'arma decente? No va bene così Dai Tom Prendiamo qualche stalker Comandante Briggs Quiglia Braxton Siamo tra i cannoni della Malta E quei paita volante Ci fanno a pezzi Stiamo lavorando Resistete Cooper sta raggiungendo I cannoni principali della Malta Non so se sarà sufficiente Cooper Sbrigati Preso Abbiamo perso la Braxton Mantenere la rotta Che cazzo era? No No dai Che palle Era uno stalker L'immortacci degli stalker Stiamo lavorando Resistete Cooper sta raggiungendo I cannoni principali della Malta Non so se sarà sufficiente Cooper Sbrigati Il motore di balzo è andato Abbandonare la... Cazzo Da una rotta Abbiamo perso la Braxton Mantenere la rotta Contatto Temito sulla piattaforma Cattoli No non mi piace quest'arma Qualcuno c'è un'arma migliore? Certo che c'è Mi faccio esplodere tutti Salve Salve Wow Questi gran cazzi Eh sì vabbè Eh vabbè Uso il dispositivo di occultamento L'avevo già usato Mortacci Scusate Scusate Giù da questa nave Bastardo Hai rotto le palle Boh Dove vai? Mi scusi Sì sì Canale 2 a terra Sistema l'ultimo L'ho sistemato Ah avevano già aperti qua gli stalker Via Preso Merda Ancora È rotto le balle Nessun nemico in vista Cooper attendi La 6-4 sale a bordo Ci sono ancora cannoni antiaerei attivi sulla volta Vanno disattivati dal ponte Prima di poterci avvicinare Facciamo noi Oh qua c'è Questa Allora Dove si va? Mandante Briggs Ci serve aiuto Ricevuto Beh Arrivo Il ponte è oltre quell'agar Qualche idea? Briggs Di cosa avete bisogno? Chiudi la porta e tienila chiusa Starà pensando No no Un momento Io ho capito Amo questo lavoro Non ci sia noi Come pirati ragazzi Una strage Una strage Che cazzo sta dietro? Fino di bottana Minchia E' trotto le balle Toh Esplodi male Toh Cazzote in faccia Ti prendo La sola è libera Quella lassù è il ponte Seguitemi Dai Coop Muoviti Sì sì Sono con te Vai tranquilla Ok io mi scelgo questo Nemico sul mezzanino Carica e sagomate brutte Ehi Coop Guarda come fa la 6-4 Pilota Cooper Sei pronto? Sì Pronto Spontan Via via Libero Grande così 6-4 con me Cooper Disattiva i cannoni Dalla console del capitale Mandate Briggs La malta è nostra Nooo Posso guidare la malta E ancora il controllo del ponte Usa la lama dati Per portarti dietro La draconis Markel Riportami ti a Cooper Quella è la draconis Resisti uovo di latta A tutti i venivoli Eliminate i nemici E convergete sulla draconis Ci siamo Bene Coop Continua così Allineati con la draconis Ce l'hai fatta Ecco tu il rifle Cooper Non faccia il babysitter Ciao BT Sfonda per favore Grande Fammi entrare adesso Pronto a trasferire i comandi al pilota Cooper ti copriremo da dietro Conquista il ponte Raggiungi la draconis Coprimi da dietro E' molto rassicurante Occhio che ora Secondo me esce il tipo Eccolo Vai per impostazione La tua avventura finisce qui pilota Il cielo appartiene a me Non puoi sfuggirmi Né nasconderti Vado ad attaccare l'enemico Ci siamo ragazzi E prendilo E vabbè Liscio Cazzo L'ho preso Ho preso Ho preso con i pixel Che avevo sparato prima Cazzo Ah ok Allora ragazzi Noi facciamo una cosa Ci fermiamo qui Perché l'episodio è durato già a casa Abbastanza Ci vediamo nel prossimo episodio Un bacione Ciao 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 Ciao